2 notti dopo, ladri di nuovo in azione in via Manina, Conegliano, dove tra mercoledì e giovedì scorsi i malviventi hanno compiuto un vero e proprio raid tra bar, negozi, panifici, spaziando dalla città al suo hinterland, Santa Lucia, Susegana, Ponte della Priula. La notte di venerdì, ecco alla lavanderia self-service un uomo, presumibilmente un giovane, vestito di nero e incappucciato, che scassina la gettoniera, senza guanti, elemento questo che potrebbe far pensare a un individuo diverso da quello o quelli che hanno agito nei giorni precedenti. Sono le 2 del mattino, alla lavanderia automatica non c'è nessuno. Le telecamere di sicurezza riprendono l'intera scena e testimoniano come le attività della zona rimangano nel mirino dei malviventi. La lavanderia si trova proprio di fronte al bar Popular, dove i ladri avevano sfondato la porta d'ingresso. C'è solo un'impronta sul serramento della porta, diciamo, dove è stata presa a calci, e sul vetro, nient'altro, quindi qualcuno di forte sicuramente. Nella lavanderia automatica i tentativi di intrusione sono stati più d'1. Carabinieri e commissariato di polizia stanno indagando per capire se ci sia un unico filo a unire i vari colpi.